Slaio! Bucchi di Spoon! Slaierino? Emanuello? Spondo? Ma tu mi abbandona la verba umana troia a me così, lo sai? No, ci trago subito perchè stai lasciando i capelli mi hai lasciato i capelli da meno veloce che sono diventato come Raffaele Ma che ti hai capito tu? Ma a vincere non è la partita? E' vinto questa partita, giusto? Spero di si Però spero Spero E che tardi siamo da fare scusa? Ma per ora su siamo scusa ma Ma voilà dietà Mi piace le pupette Mi piace le cotolette Amici vi mostriamo veramente un segreto che nessuno sa che qua è tra l'aio con le scope scopa Scopa sempre ragazzi scoposo Ma non stiamo nessuno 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 Non stiamo Mannaggia bucchino Mannaggia Non è un'arma Ma non c'è un'arma? Ah no Non c'è un'arma Ma come cazzo è possibile? Non cazzo Ma come cazzo è possibile? Sì ti ha visto le lage trovate Ma dove sono questi bucchi? Ma io che si ha fatto la scopa Io la scopa Ma la tengo Stanno a sparare che ha già detto il nuovo bongo Si fanno gli scopi Ah ecco il fatto che ti sta dentro Sì ti stanno Togliando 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 Una terra Togliando Ma che si fanno la scopa Hai visto? Hai visto? Hai visto? Magari Bomba Bomba Bui chi sarà la scopa? Ma quant'è scopa questo? Ma quant'è scopa questo? Ma quant'è scopa questo? Allora che arriva questo? Un bot Cioè un vandante è sceso è sceso non vuoi che sto bucchino in me morte è morto strunzi in merda e facciamo male non vuoi sapere niente tengo una pistola e l'assalto tengo come una povera troia giochiamo amici questa è una partita vinta eh mi sento proprio andare su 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 scrivetemi nei commenti se vi piace lo combatto che non lo fa pa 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 l'antidana l'antidana ovviamente abbiamo un gif di gif testo bene a scoprire cammino ca no assa perché domina sono quasi ne tra cassa fai ragione bucchi e ragione bucchina e ragione io c'ho matto la prescritta raggiunto agio arwaio salvia grine sta gente che ci sono una bufatella mi stanno proprio bene cioè ci vuole stare a chiudere ma non è mica mi è crasciato il tuo muoio a te chi ti ha alleluia l'era vinta la partita capiii cioè l'era partita vinta mo bella e buona vedi quando mi ha perduto la costiera no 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 ooo ohhhhh dove mi parti coperenda merda ci piuciamo sempre da scopa amici perché a noi ci piace la scopa a noi ma qua la dietetemi, mi piace nei punti fai tre non mi sembra comunque un bucchino sempre, tutti questi bucchino un bucchino sempre lo rovinano sempre lo spazio in questo bucchino! mi hai rubato il bucchino! è uscito una da leggendario, si si ok, parlo l'ho sbettissimo gente qua, gente qua c'è 100 28, 27, 25, 28, 29 l'ho negretto qui ma chi cazzo lo bello? non mi manco lo cazzo! non so, perché visto? ma loro ci vigliano, però troppo hai visto la città che ci vigliano? eh ma non puoi uscire male, non è possibile loro mi hanno lasciato scendere i scudi i vieni si andate stupendo poco poco a chiuso salgono uno è sceso? eh aspetta allora, aspetta allora, ci sono scerpino eh ma ci sono botto, ma ci sono e allora andiamo a casa ma la la mechi nooo no no, è ora solo una fantasmina fa una fantasma teoli deve occupare l'arguardo un'arguardo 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 e la terra non hanno stato questo abbiamo fatto e ah mi sono vendicato ah mi sono vendicato mo eh che re sto bene sto bene sto bene sto bene dov'è ecco qua uccasso ammaga uccasso ammaga alba guarda guarda è morto oh mi sono forte da fantasma mamma mia sono una fantasma sono caspera chiamatemi caspera maschio attacca perché stanno proprio è morto l'altro ti dite ma perché io ti faccio rendere un pochino mi devo curare un attimo Spiega, spiega, spiega Bukid, schiattaka Grazie, grazie Schiattaka, schiattaka Schiattaka Schiattaka, sono davanti Sono una fantasma troia Sono proprio una fantasma troia Mamma mia Che carolina fantasma Magni, caroli, che hai bisogno Magni Magni, caroli Mamma mia Ma com'è fatto, carolina ci ha fatto la fantasma che non ha male Dove stanno questi buchini Ah, mangia sempre Carol, mangia Il telefono a tutti quanti a questi buchini Un nuovo amichetto si è giunto a te Si, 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 si Ci faccio a chi non hai Faccio a scurruzione Ma non c'è Ma non c'è Ma non c'è Ma non c'è Ah AAAAA Devo metterli più sceme sparare Oh Oh Oh, ma come mi ha acceso questo figlio È una grande puttana Devo metterli più pietre e merda Sicuro? Ah, ma poi, a me là Sli, sli Allora, da come puoi vedere AAAAAH E' una grande puttana E' una grande puttana Oh, che è una pietra Oh, che è una pietra Grazie, mi sono morto in giro Vieni qua, mi sono morto in giro Mi sono morto in giro, mi sono morto in giro Ma non è vero, non ti cagava proprio E' un po' mi sono morto Mi sono morto in giro Uè, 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 uè Ma stanno andando, uè, uè, uè Uè, uè, uè Uè, uè, uè Uè, uè Ma come è nato, uè, uè, uè Ma, c'è Sono morto come una troia all'improvviso Ma, guarda, che ti fai Dove? Uè Uè, ma, ma, ma Ti pavano, non sdolaio, sì Chi sei scegliato, non mi sono morto Morto uno Hai schiazzato, Gian? Sono morto Guardami un attimo la pietra Guardami su Gianni Gli occhi! Ma che coi'm qui solo timoscent po' Io sto fratturando Guardami unascol Mi sentono i Product Guardami un come Uh, uh Odessi Ragazzi Will non mi sono attaccato è dove la mano qua? ah basta! è morto! è morto! mamma mi stiamo con la c***a la forra guarda qua, guarda qua, guarda qua posso mettere i fantasmi nei negozi e non ho poca vita non ho i colpi non ho il mio gioco dai ci fanno i colpi non ci fanno i colpi stanno più bene ma quanto spazzo immanacita dove andrà fammi ci ripicare eeeh facciamo a c***a ma fatti spazzo e che spazzo? una mamma anche al comienzo